straforte, quindi già subito, ecco fatto, hai visto? Già si è spaventata, stava scappando, per nulla, io so già o poco, tira un po', sì, questo sistemiamo qui. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Luana. Salve, salve a tutti. Allora, benvenuta la cara Luana. Prima di tutto e prima di continuare iscrivetevi al canale, mettete like, hype e commento e finalmente ci occupiamo della carissima Luana. Tu vieni da lontano, mi sembra di aver capito, Sì, giusto? sì, io vivo a Rosolini in provincia di Siracusa. Ok, però studio a abbastanza Catania. lontano. Sì, sì. C'è chi viene ancora da più lontano, però lo capisco. Sembra più difficile arrivare dalla Sicilia che da Milano. Allora, carissima, ti posso chiedere di venire un attimo di là? Tu sei qui per un controllo generale, da quello che ho capito, più che altro hai dei dolorini nelle zone. Esatto, soprattutto mi dicevi, scusami, qua in queste aree qua. Sì, infatti, posso chiederti un attimo di andare indietro? Hai male se facciamo questo movimento? Un pochino. Un pelino, Poco. vero? Sì, Ti sì. posso chiedere di toccare i piedi? Sì. Piano piano. Allora, l'elasticità c'è, non hai dolore qua? Un po' O tira, poco? però. Tira un po', sì, questo per i muscoli. Però consideriamo sempre che quando il dolore effettivo è in estensione è più facile che sia qualche piccolo blocco articolare, ok? Le piccole faccettine articolari. Allora ti devo chiedere un'altra cosa, ci andiamo a sedere là davanti, fai il giro. Dove sistemo meglio? Prego. Allora, vediamo un attimo in generale come sta questo tratto qui e come sta questo tratto qui, quindi la cervicale e la lombare. Faremo dei test muscolari. Mi dai per favore le mani qui davanti a me, per favore. Apriamo le dita, teniamole forti forti, non mi fare vincere, ottimo. Stringi bene, chiudi, resisti, bravissima. Questo lo mantieni così, spingi in basso, forte forte. E qui abbiamo un problema, già lo vediamo subito. Questa è la settima radice cervicale, quindi quest'area qua. Spingi in alto, anche qui, vedi, scedi subito sulla destra. Quindi abbiamo un problema C6, C7, ok? Non so se tu hai qualche fastidio, qualche zona anche per la spalla destra, vero? Mantieni così, spingi in alto tutte e due. Qua andiamo molto bene. Quindi abbiamo solo un problema C6 e C7. Ti faccio una piccola magia, totalmente indolore, totalmente stramega sicuro, quindi non ti preoccupare mai. Qua dentro dolori zero, quindi stai tranquillo, è tutto sicurissimo, è tutto totalmente indolore. Scusami un secondo, questa è una luce infrarossi, la mettiamo così davanti a te per stimolare il sistema nervoso. Questa è soltanto una piccola percussione indolore, aspetta che lo cambio perché questo è troppo grande per te. Mettiamo questo qua, eccolo qua. Ti faccio vedere di nuovo, giusto per far capire anche ai nostri telespettatori cosa stiamo facendo. Spingi in basso, spingi in basso, vedi che non hai la forza, ok? Se io testo l'altro lato, ok? Spingi in basso, invece è fortissimo, la vedi la differenza è proprio importante. Ti faccio vedere una piccola magia adesso, piccolissima magia. Ok, vediamo se già questa semplicissima percussione già ha sistemato il problema. Spingi in basso, straforte, spingi in alto ed è straforte, quindi già subito in 2 secondi senza dolore, vedi un po'. Ti faccio, vorrei testare invece ora le radici della parte bassa, Ok, perché tu hai proprio sì. dolore lì, quindi dobbiamo capire un po'. Prendo un attimo la mia sedia, ti sollevo un po', quindi stai indietro. Allora, mi dai il piede, mantienilo così, spingi il piede all'interno, fai, guarda, così, esatto, così, guarda, resisti, bravissima, piede all'esterno, e questa non ce la facciamo per nulla, alluce in alto, spingi in alto, e questo invece sì. Abbiamo una problematica alla radice della S1, quindi la prima radice sacrale, quindi proprio l'ultima parte della schiena. Spingi verso di me tutta la gamba, tutta proprio così, tipo a calcio, bravissimo. Questo funziona, mantieni questo così, resisti alla mia forza, ottimo, solleva, spingi in alto. Qui andiamo bene, quindi c'è effettivamente un blocco probabilmente nella parte bassa della schiena, ma proprio bassa bassa. Vediamo ora dall'altro lato, mantieni così, spingi all'interno, esterno, alluce in alto, verso di me la gamba, qua non c'è niente, resisti alla mia forza,
Bravissima, solleva, spingi in alto e neanche qui. Quindi lì non hai grosse problematiche, è soltanto a destra, soltanto nella parte bassa bassa. Stessa cosa, andiamola a sistemare in 2 secondi. Di nuovo luci infrarossi, la mia preferita. Allora, qui. Benissimo, e già ti dico subito che il piede sarà straforte. Allora, mantieni così, resisti ed è stra mega forte per magia, ok? Sì. Vorrei vedere anche l'ultima cosa qui, giù la testa. Spingi in basso la testa forte forte e vedi che non ce la fai proprio per nulla. Io so già perché stringi i denti di notte, sei un po' stressata, magari qualche cosa, comunque manco te ne accorgi, stringi i denti ed è facile che tu possa avere delle tensioni al collo. Mi permetto di farti toccare i punti, guarda qua al lato dello sterno, proprio qua, sono i punti neurolinfatici dei muscoli della bocca, è molto importante perché se noi li tocchiamo momentaneamente, ovviamente poi li stimoliamo, se il problema viene dalla bocca, i muscoli si rinforzano subito della cervicale. Guarda, fai giù, spingi in basso e si rinforzano per magia, ok? Quindi non devi camminare così tutto il giorno, però le andiamo a stimolare e sistemare. Ok. Quindi ti chiedo scusa un secondo, andiamo proprio a stimolare bene, bene, bene. E poi li andiamo a lavorare direttamente. Mettiti a pancia in alto, per favore. Poggiamo tutte e 2 le gambe così, le braccia lungo i fianchi. Mi dai solo questa gamba, per favore, dritta dritta, non mi piegare il ginocchio, non lo piegare, questa è dritta pure, per favore. Spingi dritto, per favore, qua spingi verso il tetto, ok? Vedi che qua non ce la fai per niente. Immaginavo, sai? Immaginavo, perché tu hai un problema interessante. Dritta, per favore, la gamba, mantieni così, spingi in alto. Questo invece funziona perfettamente, lo vedi? Ti faccio vedere, io ci scommetto che se testo giù, se testo quest'altro muscolo invece funziona perfettamente, spingi verso di te, spingi verso di te e funziona perfettamente, però io ci scommetto che questo invece non funziona, spingi verso di te, non funziona per niente. Ti faccio vedere che anche questo muscolo, il sartorio, resiste alla mia forza, qui non ce la farai per nulla, vedi? Mentre qua sì, resisti, mantieni così, resisti alla mia forza, esatto, vedi che è fortissimo, è molto semplice. Ti faccio una piccola magia, ancora un'altra bella magia, tocca, guarda, la mandibola di sinistra, qua, dritto, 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 questo ti ricordi quanto era debole, spingi in alto ed è stra mega forte per magia, ok? Ti assicuro che tutti gli altri sono forti allo stesso modo, il tuo problema è proprio mandibolare. Questo lo mantieni un attimo così, prendo dei cunei, scusami, li mettiamo qua, 1, 2, giù, perfetto. Guarda, una bella luce infrarossi, questa volta gliela mettiamo proprio. Allora, stimolerò i muscoli della bocca. Vibra solo, non fa niente male. Eccoci qua. Devi sapere che la
mandibola è una delle strutture più disturbanti del corpo umano, ok? Noi abbiamo un sistema, si chiama sistema tonico posturale, ci permette di rimanere in piedi. Una delle strutture più importanti a livello propriocettivo è proprio la bocca. Le altre sono proprio i piedi, gli occhi e le orecchie, in realtà anche la pelle, ok? Detto questo, i piedi e la bocca in assoluto sono i più disturbanti, ma la bocca vince sempre, ok? Quando ci sono anche piccoli squilibri, tutto il corpo reagirà. Lo stesso i piedi, ovviamente gli occhi, poi piano piano a calare. Giù, apri poco poco la bocca, così. Sentirai un piccolo scrocchio, ma totalmente indolore, te lo assicuro, te lo giuro, ok? Guarda solo con gli occhi la porta. Guarda me, ecco fatto. Hai visto che non fa male? Era molto spaventata. Sì. Vero? Ti ho fatto passare un po' la paura? Dici no, però io. Dammi un attimo, spingi in rotazione verso di qua. Brava, ruota. E così, guarda. Esatto, vai. 2, spingi. 1, 2, lascia. Oh, visto che bellezza. Di nuovo di qua, ruota dall'altro lato. Spingi. Ruota dall'altro lato. 1, 2, lascia. Ecco fatto. Hai visto che paura? Passato. Questo era lo scoglio, esatto, lo scoglio era quello. Io lo sapevo già. Tutte proprio, eh? Benissimo. Togliamo, guarda, 1, togliamo 2 e ti faccio vedere, abbiamo fatto 2 cose precise, ok? Dritta il ginocchio, spingi in alto e sei fortissima. Spingi verso di te, spingi e sei straforte, vedi? Mantieni così, resisti e sei straforte, vedi che non cede più niente. Pancia in giù. Prego. Esatto, le braccia, guarda, ci sono dei poggiabraccia qui, vedi? Ok, aspetta troppo alto. Facciamo così. Sistemiamo qui il legamento. Questa è una condizione molto comune, ok? Effettivamente, che si chiama seconda categoria pelvica, ok? E indica problematiche molto spesso proprio mandibolari, ok? Non sempre, ma molto spesso. Qui ha invece molte problematiche. Senti che fa malissimo? Fa malissimo. Malissimo. Sai, guarda quanto è importante questo. Mi dai le braccia? Ti faccio vedere una cosa. Mantienile qua. Resisti alla mia forza. Forza. Vedi che è impossibile. Esatto. Ti dico che viene dai piedi. Le hai un po' di cose, morbida, rilassa. Ecco fatto 1, morbida. Ecco fatto 2. Mi ridai le braccia? Così, spingi verso il tetto. Guarda che adesso ce la fai, per magia, hai visto? Molto bene. Ora liberiamo un po' i muscoli e scrocchiamo un po' tutte queste zone di passaggio di curva, non ti spaventare, basta. Molto bene. Quest'area assolutamente, perché era proprio molto tesa, si vede subito anche la palpazione. Mettiti sul fianco verso di me, proprio le ultime cose, sistemiamo bene
questa schiena che dammi, guarda, la gamba la tieni così, questo per favore così, questo lo dai a me per favore, guarda, lo teniamo qua, ora ti giro io, non mi aiutare, non c'è bisogno, guarda, questa è bene dritta, ok? Tieniti bene, benissimo, dall'altro lato cortesemente, grazie. Allora ti metti, guarda, così, segui me per favore. Così, per favore rimani in questa posizione perché è importante per la schiena. Questo lo mantieni un attimo così, così, morbida, molto bene. Allora ti chiedo per piacere di ritornare a pancia in su. Sì. Qui andiamo alla grande, proprio alla grandissima, e voglio testare un punto dell'orecchio, ok? Allora, dai, sto scherzando, già si è spaventata, stava scappando. Spingi in alto, ok, gira la testa un attimo verso di là, solo un secondo. Tocco soltanto un punto nell'orecchio, ok? Con il mio oggetto magico qua. È il punto della mandibola, spingi in alto e subito, proprio subito cede completamente. Ora io accendo il macchinario che fa delle frequenze, dei colori specifici, spingiamo, e già questo non serve a niente, spingiamo. Questo serve, spingi, questo non riesco più a vincere, quindi questo è correttivo. Andiamo per qualche secondo, ora vi faccio vedere questi colori, queste cose che cambiano prima che si crede che sto facendo qualche strana finzione cinematografica. Lei ci può confermare che i muscoli sono i suoi. Ora, giusto per far vedere, c'è una frequenza ben precisa, io la spengo, ok? E ritocco lo stesso identico punto, c'è pure il segno, ok? Se è tutto a posto, scusa un secondo, spingi in alto e infatti lo è, non c'è di più, ok? Andiamo a vedere l'altra zona, se c'è una frequenza da attivare. Scusami, mi dai il braccio? Dritto, spingi in alto, ok? Lascia. Spingi in alto, è uguale, identico, ok? Vediamo quale frequenza, spingi, no, spingi, è la stessa proprio, ok? Andiamo a stimolare l'aria, forse pizzica un pochino ma niente di trascendentale. Vediamo se basta, spengo il macchinario, mi dai qua, spingi in alto e devo dire che basta subito, è molto veloce devo dire, ok? Allora cara, noi ora continuiamo il nostro lavoro in una stanza spettacolare dove ti farò fare proprio un lavoro con una sedia veramente magica a questo punto, non è una vicella spaziale, dove avrai proprio un allungamento della schiena spettacolare, ok? Vieni pure di là.
Allora, Luana, sono molto veramente felice di averti conosciuto, di aver fatto un lavoro effettivamente importante sulla tua schiena. Grazie sempre per aver scelto il mio Grazie, studio. arrivederci. Arrivederci.